Parola d'ordine Mi manda Walt Disney Mai visto un gorilla vestito da pinguino? Spiritus Spiritus C'è qualcuno che capisca cosa dice questo papero Sei proprio una testa di papero Sei il più presevole Non provare più a ricomparirmi davanti, papero Allora vuoi la guerra Ti sembra tanto divertente? Oh, da morire Vedrai che risate quando ti fico quella pena su per il naso No, adesso calmati figliolo Guarda, la macchia è sparita, è inchiostro simpatico Non mi servirà ancora, spero Senti, io sono... Lo so chi è lei Marvin Ackman, il padrone di cartoni, è il re degli scherzi Sede l'Ackman è scompisciato E qua la mano, amico La stretta cosa scossa è l'articolo più venduta Whisky on the rocks Giaccio, non roce Giaccio, non roce Guarda questo Guarda questo Quei paperi sono proprio buffi Il loro numero non riescono mai a finirlo Perisate Grazie Cartoni Sì, figeri Sì, figeri